Vieni da me Torta Un operatore alleato rimasto Ostaggio catturato dalla squadra d'attacco Eh vabbè I mercanti non hanno più l'ostaggio Mmm beh Ostaggio è stato stabilizzato Missione fallita Difensori neutralizzati Ma dove cazzo erano tutti? Da solo Non so mi dava l'idea che comunque qualcuno sapesse troppe informazioni Cioè come cazzo facciamo sapere sempre tutto Sì ma vabbè Non erano bravi ragazzi E vabbè erano bravi Però cazzo Hanno fatto una chiusata E le me l'hanno fatte in bocca Fuffi il tuo microfono fa... Sì Tranetto Sì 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 Qualcuno non c'ha castle quindi No Mute Ok metti castle Se vuoi eh Ti obbligo Eh Se no cosa volevi usare? Non lo so Puffi chi metti Metti... Non lo so Pulse Pulse Forse è capitano nel garage Vediamo Non potevamo metterlo noi No non possiamo Sono nelle classificate Proteggete le bombe Ok allora castle Vieni qua Vieni qua Wild Bravo Non chiudete sta stanta Bravo La squadra d'attacco ha trovato una bomba Pronti all'attacco Qualcuno Brad deve continuare a guardare le due... Quei cosini Perchè nessuno di noi ci fa caso Ci vede uno qui Devrebbe pensarsi cosa? Ancora 10 secondi Ok Siamo a 5 secondi Devrebbe pensarsi... Aspettate un attimo ragazzi Ehhh Devo bucare qua La squadra d'attacco ha trovato una bomba Togliatemi un attimo Togliatemi No wild No torta no Togliti toliti Levati Questa... Levati da lì Toglieteli da questa stanza Volpe torta Uscite Sono già morto Ma che cazzo? Tu Ricarico Cosa come qua? C4 C4 Attivato Cosa? Ma dai Guarda dove Io son morto Guarda io Guarda io Ah guardata dove mi ha preso Non uscite No non uscite Bruce non uscire L'operatore allie Ma perchè... Lui non va Pfff Pfff C'è uno dietro di te C'è uno dietro di te Ehm... Sta venendo sulla fiancata Vedo l'arma... Vedo l'arma della finestra Quella che ci ha ammazzato tutti Bruce Quella dove ci ha ammazzato tutti Scala Quella dell'entrata Sopra la porta principale Che devi rompere Qua? Ragazzi qua? Si ma è sotto Non sparare Perchè tanto è fuori Uno dal pian terreno Occhio eh Io vedo i piedi E' sulle scale Sta usando il drone Adesso non più Sta salendo Beh Oh il cascato L'altro è morto Cioè fammi vedere la scena Tutti da solo Ragazzi Occhio alla finestra Le finestre principali Ehm... Sì